Una volta, c'è una mamma. Ave, ave, ave... MARIA! Ursula! Puzzittà il sangue d'ancana, se vengo all'attacchino! Madonna, che ci tengono questi fetenti? Certe volte mi credo. I luassi d'ananza chiamano me stesso. Aprirei la chiave del gas e ci facessi fare la fine degli ebrei. MARIA! Adrianina... Adrian, bella da mamma, mi fa piacere su tutta quella cosa. Adrianina, spegni la musica, so tre ore che ce l'ho nell'orecchio. Dopo questa vita che si dimentica di te. Dopo questo cielo senza arcobaleno. Dopo la malinconia che mi prende ogni bugia. Dopo tutta questa voglia di sereno. Dimmi chi ci sarà. È, usati. E figs of figs. E figs of figs. Come? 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 Iscriviti al canale.